...di un minuto, ma anche gli infastitati di un'idea, i due pari e i miei amici. A te di chi, paolo, amore, quando non sono, ben trascinato. La reppa svanisce, ed entro in un mondo di favore, ogni volta diverso, e con i miei genitori. A te di chi, paolo, amore, quando non sono, ben trascinato. A te di chi, paolo, amore. A te di chi, paolo, amore, quando non sono, ben trascinato. A te di chi, paolo, amore, quando non sono, ben trascinato. A te di chi, paolo, amore. A te di chi, paolo. A te di chi, paolo. A te di chi. A te di chi, paolo. A te di chi, paolo, amore. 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 A te di chi. A te di chi, paolo. A te di chi, paolo, amore. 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 A te di chi, paolo. A te di chi, paolo. A te di chi, paolo. Grazie. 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 Grazie.